hey guys benvenuti sul canale degli amandola brothers noi siamo gli amandola brothers io sono salvadore e io jonathan ci manca solo christopher è morto è morto come è morto non lo sapevo non sapevi manco che stava male e siamo qui ragazzi per questa volta per un gameplay di mario kart e mario kart e i ragazzi continua la sfida dopo il grande successo della prima sfida la prima amandola scappata vinta da me se ho vinto io non per molto e quindi continuiamo l'amandola scappa il scegliamo un gran premio a 100 cc io devo guidare salvadore mi devi lasciare un po di spazio e però sennò non c'entrò nella telecamera ecco qua ecco qua ok mettiamo 100 100 100 100 100 scegliamo i personaggi io mi per me non ci sono ancora hai messo uno dove sei hai messo un giocatore soy giami voleva buttare fuori cia paura": Allora io mi scelgo a baby peach io a baby mario baby peach e baby mario con al mio grande moto come si faceva a vedere le statistiche Ah eccolo qua Voglio una maneggevolezza Che deve essere una cosa straordinaria Prendo in mezzo Eppure l'orsacchiotto Questo l'abbiamo sbloccato poco fa Però permetta maneggevolezza Ho messo quasi zero velocità In queste ruote qua Ma dando quello metto Tu perdi lo stesso Ecco qua con il Le paracadute Pronto Sono pronto anche io Quale mettiamo? Una piste nuove Jonathan vero? Piste nuove Eh si piste nuove C'è il gioco nuovo Piste nuove E vai facciamo questa vai Iniziamo il gran premio Jonathan Tu Stai per morire Round one Fight Eh mi schiato Tekken all'improvviso Eh si mi è uscito un Tekkenaggio No L'improvviso Ecco qua Io c'ho il clacson Qua sotto guardate c'è il clacson Che si può Non si vede un cacchio Si vede non si vede Si vede ora Me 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 Posso suonare Pensa giocare Invece ho il marumbrio Guardate Ma mo io sto senza Le movimenti Mo si Io si si io si Come si accede Il cacca a b No cacca Sti curdo Non mi ricordo Ma come si accede Eh io sono partito Subito con il turbo Eppure riesce Vai vai Dove vai Jonathan Dove vai Ti sto per compi Non ti ho capito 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 Sono andato a finire A mare Fa la capriolette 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 E se ne va giù la camicetta No sei bambino Poi pedofilice Porca miseria Dove voleva andare Todd L'ho Todd di mezzo Sei al primo Yes man Porca miseria Poteva pari già Ma sono subito dietro di te Eh ma ecco il parbo No il turbo Dove vai baby Mario Dove vai Tra poco lo sai Che ho preso una moneta Quindi non ho fatto un cacchio Eccola tutta per te Una bella banana What's going on What's going on Jonathan Hai visto Una bella banana per te La volevi tanto Ti piacciono tanto le banana Mannaggia Mi sei davvero Mannaggia Mi fatti Il terzo posto Mi fatti La terza loffa Attenzione alle scatole Non rompiamo le scatole Tutti mi subito Tutti che mi danno una botta Facciamo ridere Facciamo ridere Guarda sono andato a finire di sotto E questa è anche una cosa prostitutevole E' una bambina E' una pitch bambina E' una Anche il nome Sto facendo proprio schifo Intanto Todd mi ha superato Uè Todd Mi chiamavano Tonino E' Todd No Ho scelto un mezzo di cacca Mi sa Sono a nonno Oh no A nonno Sono bambino Ho i funghi I funghi allucinogeni Io sono primo Sono primo Io sono nonno Ottavo No Mi ha colpito con il guscio rosso Quel brutto bagarospo Però sono ancora primo Io tengo a stella Sono una stella Come il sole E' una stella Io l'ho pensato Siamo un luce che sogna dagli occhi Che cacchio è gelito Non lo so E vai pitch Vai Prima che ti dico una mala parolaccia in inglese Che è molto simile al tuo nome Eh sì Primo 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 Mi sa Salvatore Che perdi pure quest'altra Lo dai Lo teni tu Tu sei andato a mare per esempio E tu ne hai fanno Non si dice Ci sono i bambini Che ci guardano Perché mo non sto comandando i colli Come comanda che Emanuelli Andando il mio piccolo mare Si sta facendo la scampagna Mario Io ti schiatterò la capa Il capone Te lo schiatterò Ok Prossimo corso Ti faccio vedere Io ti faccio vedere Ci vuole pazienza ragazzi Ci vuole molta pazienza Perché che bui si dice Sta sentendo sull'orecchio Sta senza pensiero Quando stavi inonduras Lo sai che mi hanno detto Sta senza pensiero Che ti mi hanno detto Sta senza pensiero Ecco qua Ma parto primo Se perdo mi arrabbio come fonzo Lo dico Eh stavolta niente turbo Ma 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 ci capite Ma che sta pagina Fai ma che schifo Proviamo a correre Con lo stick Proviamo a correre Con lo stick Può darsi che vado a me Devo mettere solo un po' di droga Nel motorino Per andare bene Uh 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 Mesh con solo soldi Mesh Uscissero dalla console A me mia mamma Ha deciso di comprarmi Calzoni lunghi Perché? Perché con quelli corti Mesh Mesh fuori ma troppo pierino troppo pierino pierino questo primo giorno eh sì come sempre lo so non è una bumeranghizzata a me non è una novità che sono primo grazie con molto modesto però mario ti schietta capo ma di gru si guarda proprio primo mario e passano a nir tu e mamma ta è giuto a finì a mario a mario è giuto a finì a mario no a mario in tutti i sensi perché veramente giuto a mario mario porca miseria poteva pareggia mario grande mario piccolo e marione marietto e maria maria mamma bombe chiede musica se vu si conti ma sono fettimo fettimo che effetti quando uno si mangia effettimo no ma sto mario grande mannaggia porca miseria doveva valigia ce l'ha con me mi ha colpito già un paio di volte mannaggia ci chiede che ha mi ha colpito con un quel coso di blu la no il guscio rosso no M'hanno superato alla fine Luigi piccolo e Mario grande A me mi hanno superato tutto qua Io continuo ad essere scherzo Ehi secondo alla fine Secondo Buongiorno Secondo Perché Comunque ho perso Ormai stai 16 punti indietro Ma non capite? Ma perché la motocicletta mi fa una cosa così? A Swiss ha la motocicletta che non guida bene Perché? Perché mi ha detto la motocicletta di toccare a me? Ma toccate la motocicletta di non sbugare a me Perché? La motocicletta di non sbugare a me E ciò Però urla un po' questo Fonzo Quello si arrabbia sempre Fonzo Un po' più calmo, keep calm Fai spiegare la gente che abita vicino Fonzo nel vero senso della parola Ma la gente non ha dato 1.500 pomeriggio Quello è anche vecchio Copito, Mario Ma Mario è il marito di Maria Dei filappi Ma io volevi abbasci Non ho capito Hai visto che è la pista abbasci Eh dove vai? Se la pista non ce l'hai E in cena non ci vai se la pista non ce l'hai Che cacchio ho detto? Non lo so Concentrati al massimo Io sono un concentrato di pomodoro Dove ti escono queste stupidate? Con me puoi fare proprio gli spaghetti agli e olio Con i pomodori Stupido Stupidi Bene Sto al primo Giada Spongebob Spongebob Ah ok Stai al primo I don't care Ho fatto tipo flipper Ho fatto tipo flipper io Pum pum Da te su Da sta partita sembra che non sto facendo proprio schifo Ma che c'hanno rimpicciolito Ma quando sei fin grandito? Tu sei piccolo Mi hanno colpito Tu scemi Sempre Mario Grande Ce l'hai con la sua controparte piccola E non è fiero del suo passato Si faceva il canno quando eri che tu Wow Quando eri che tu Immagino Si faceva i funghi allucinogeni Bravo Quello si Prima che mi passa a Nanza L'avevo il fungo verde all'età Eh mi sa che sono io Preparati ad avere il fungo in testa No ma dico uso Bama Incredibile Maggi Io ti ho visto proprio L'hai lanciato e tornato indietro Cioè sono unico al mondo Che mi colpisco da solo Sei stato mitico Sono troppo bello Ragazzi non lo faccio apposta per i gameplay Sono cose che mi escono così spontanee Questo è troppo bello Ma io non lo so Eh si primo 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 Woohoo Here we go Grande grande E ho fatto quarto Eh sei andato un po' meglio Per te il quarto è buono L'ultima gara L'ultima Della prossima Io sarò il winner Quale winner? E farò winneeeer Sei ingaiato Woohoo Mi sono freddato da solo E sfreddati Ok Wow sulla neve infatti A poldi Sfreddati Turbo Giordano non ce ne fotte voi Eh però è bello Dito Io lo dico per me Per gasarmi Appunto Turbo gasarmi La faccia tua Sei stato tu Non sono stato io È stato Hulkie Verdastro Mi vendicherò Sono stato io Va bene? Eh sono chiaro Fiero Fiero vi dico Giù da mare Brava Questi sono i peccati No ma fu strunzi È diverso E chissà davanti a me È sempre Mario Grande A me ci sta un fungo Un fungo Un fungo fungoso Ha fungato Bravo E poi si è scoperto Che quello è un cappello No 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 Ci sono Che hanno un cappello È sempre primo Sempre primo Mi manda solo Banane Dove devo andare? Per andare dove devo andare? È una semplice informazione Mezzo agli alberi Sono andato Ecco dove sono andato Mi faccio proprio schifo È proprio Una schifezza Che lì È proprio schifezzosa È Mario Kart Non è cosa Che Ho preso di nuovo Come il sole È una stella Sono il primo E sono quasi al traguardo Sì sì Il traguardo È davanti a me Uhuhu Primo di nuovo Tre volte primo Ragazzi Mi dispiace Ma tu È finita Come l'altra volta Io ho vincitore In contrastato Ad otto punti Dal secondo Io reagisco sempre con calma Quando perdo Tranquillo Proprio Vabbè È andata così Sapete Che dobbiamo fare Guarda Il trofeo Diamogli il mongolino d'oro Prego Sì grazie Va bene ragazzi Questo gran premio Della famiglia mendola Degli amendola Blodders Perché lo dico sempre cinese Ultimamente Un po' Sono un po' Guarda Ho fatto primo Secondo Primo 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 Secondo L'altro è qua Aspetta Togliamo questo filmato Che buffa Ecco qua Se no Troppa la musica sotto Mentre parliamo Ah ok Vabbè ragazzi Come al solito Se il video vi è piaciuto Che devono fare Jonathan Piccare un bel Mi piace Mi piace Condividete su Facebook Twitter Google Plus Ovunque Anche su Mario Video C'è Mario Video Lo sai Mario TV Mario TV Mario Kart TV Mario Kart TV Condividetelo pure là Non lo so se si può condividere Però per voi è la stessa cosa Non si può condividere Comunque Per informazioni Ma te sta solo Zitta tu Che si possono condividere Solo dei replay Delle gare E questo Se il video vi è piaciuto E questo ci si sa Esatto Se il video vi è piaciuto Poi iscrivetevi alla pagina Degli Amendola Brothers Su Facebook Ovvero Amendola Brothers E' semplice E' semplicissimo Abbiamo anche Twitter Se volete ci potete seguire Anche su Twitter E se dopo tutto questo Ragazzi Per caso Perché può sempre capitare Può capitare La vita è così Può capitare di tutto Che il video Non vi sia piaciuto Non vi piaccia Da parte di chi? Da parte del fungo rosso Col fungo verde Con la stella in mezzo Madonna Grazie ragazzi E al prossimo video Ciao a io